domani vado a manifestare ma che rottura, che ti importa? ma dai, dovresti venire, a me importa far valere le mie idee ma da retta a me, lascia la politica ai grandi saremo noi a pagare per gli errori dei grandi, non loro per i nostri io partecipo, e tu che fai? grazie